Era sabato anche quel 23 maggio 92. Palermo ha ricordato il magistrato ucciso insieme alla moglie e ai 3 uomini della scorta in modo particolare. L'inviata Giovanna Cucè. Ma vi prego, non accattiamo. Gli appelli a rispettare la distanza di sicurezza sono continui, nell'attesa che arrivi il minuto in cui Palermo e l'Italia intera cambiarono. Appena scoperti dalle mascherine, gli occhi diventano rossi. Nessuno si aspettava tanta gente. Sotto l'albero Falcone i divieti non hanno fermato i palermitani. Ero appiccicato in quel muro, qui di fronte, sì. Ho sempre partecipato. Un medico, un infermiere, il cassiere di un supermercato leggono i nomi delle vittime delle stragi del 92. Il coraggio di ieri e di oggi. 28 anni senza verità, il tempo trascorso ha cambiato anche le scritte sui lenzuoli, ricordando quanto sia lontana una verità completa. Il bianco sui davanzali è tuttavia lo stesso di quel 23 maggio. Questa è la prima volta che lo mettiamo. Palermo si è svegliata così stamane, ancora un po' frastornata dopo 2 mesi di quarantena, senza i suoi studenti ad affollare il porto, senza il no alla mafia, urlato a squarciagola da chi nemmeno c'era in quell'estate di sangue. La pandemia ha cancellato ogni rito e ha fermato il tempo fuori dall'aula bunker. Sembrava diverso perfino il silenzio suonato al mattino in questo pezzo di autostrada che la mafia sventrò con il tritolo al passaggio del giudice. Nessuna stretta di mano, nessun abbraccio, ma soltanto un modo diverso per proteggere la memoria. È tutto diverso, però sappiamo perfettamente, insomma, che il cuore degli italiani è qui con noi. Vincere le mafie significa soprattutto difendere la nostra società, sottolinea la Presidente del Senato Casellati. Lo Stato sia più vicino alle persone per contrastare la mafia, il monito del Presidente della Camera Fico, e dal Ministro della Giustizia Bonafede l'omaggio di una corona sulla teca che custodisce i resti dell'auto di Falcone. Adesso più che mai dobbiamo vigilare